Ciao, bello! Ciao! La bella grande era? Beh, bellissimo, devi mangiare. Ciao, bello! Ciao, simbaticero. Sì, bellissimo. Gli occhi ho già mangiato. Ciao! Come va? Ti fa male, stavo mangiando serenamente. Ah, appunto, mi avete disturbato. Stavo mangiando serenamente, dì. Ballò! Ciao, ragazzi! Ciao, ragazzi! Ciao, ragazzi! T Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao. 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 Ciao.